signori proviamo in pubblica vediamo cosa succede allora ovviamente non si gioca camperazzando se dobbiamo andare avanti andiamo avanti facciamo partite normali proviamo uno scogliere ma grazie per le 100 patatine papis io ve lo dico due tre partite in singolo e poi mi sa che una rissa la faccio ancora ragazzi è più confidente vogliamo provare il nuovo pump andiamo con il nuovo pump morbido il braccio rilassato ex leader ma porterai noi con il problema da risa squadra anche questo errore mio errore mio errore mio errore mio andiamo andiamo ragazzi vai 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 andiamo concentriamo concentrati sulla sensibilità non credo di avere tantissimi maz proseguiamo cioè perché perché hanno buildato e non hanno preso il forziere lo prendo ci faccio pure i punti esperienza cioè non lasciato dentro degli scildini chiudiamo questa partita ragazzi let's go devo busciazzare grazie a tutti Grazie a tutti. Con calma e si torna. Non c'è fretta. Bravo Xyuder. Bravo Xyuder. Mamma mia ragazzi. Mamma mia ragazzi. Mamma mia ragazzi. Piano. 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 Stanno succedendo cose qui ragazzi. Grazie ragazzi. Grazie grazie. Scrivetemi un commento nel video. Vi prometto che pomeriggio vado a dargli un'occhiata. Guardo i commenti. Metto qualche cuoricino. Non vi preoccupate. Ci tengo davvero tanto. Andiamo. Sto cercando insieme a voi. Di capire. Quello che volete vedere sul mio canale YouTube. Abbiamo. Minchia. Abbiamo 5 impulso. Davanti gente. Allora. Gosta. Fica Spiderman. Grazie mille Grazie mille Mamma mia Piano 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 Bella questa kill ragazzi Mamma mia Mamma mia che kill ragazzi Eh c'ha ragione figa Ho capito perché lo tiene alto anche il Ma che kill gli ho fatto Ma che kill gli ho fatto Oh mio dio Attenzione Oh mio dio No vabbè ma è troppo comodo ragazzi Avere il cecchino così fast Con calma signori con calma Con calma con calma con calma con calma Pusciamo frank Cioè è veramente andato via con la bouncer E l'ha impulso Vai molto attento L'altro Piano C'è l'altro di lì Sei morto Basta mandaloriano Basta mandaloriano Ultimo Con calma Con calma Basta mandaloriano Andato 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 Let's go Dai c***o Sì Sì Questa è una gran partita con la sensibilità Questa è una gran partita con la sensibilità Questa è una gran partita con la sensibilità Questa è una gran partita con la sensibilità